Quando i primi raggi solari salutano i numerosi monumenti che racchiudono in sé le storie di lunghi secoli, la città di Isola è sveglia già da molto tempo. A dire il vero, Isola è una città che non dorme mai. Prima che il sole dimostri tutta la propria forza, i pescatori ritornano con la pescata notturna e sul molo svuotano le proprie barche. Quando spunta il giorno, rianimano le vie della città. Le manifestazioni e gli eventi culturali, il ravvivamento delle usanze e dei costumi pescatori, il ballo, il divertimento e le numerose manifestazioni sportive invitano sulla soglia del Mediterraneo ad Isola. Indipendentemente dal periodo in cui giungerete ad Isola, durante tutto l'anno sarete accolti con cortesia. Siete particolarmente invitati a visitare le nostre manifestazioni tradizionali, tra cui i giorni degli ulivi, del vino e dei pesci in giugno, il Festival internazionale di Pallamano in luglio e le manifestazioni di cultura e di intrattenimento nel centro storico della città. Comunque, non dovete perdere la festa dei pescatori che si svolge ogni anno alla fine di agosto. La città di Isola è un bellissimo monumento di architettura attrattiva e movimentata dei secoli passati che attira con le viuzze strette e tortuose del centro storico. Qua troverete il sorriso, le parole gentili ed il calore della gente. Le antiche case di pietra raccontano la storia della cittadina una volta situata sull'isola. Strada facendo vi potete fermare da qualche artista che sarà felice di insegnarvi la propria abilità. Decidendo di seguire il profumo del mare, del rosmarino e dei pini fino in campagna, in uno degli antichi e pittoreschi villaggi potrete incontrare qualche nonno che vi racconterà le storie dei tempi passati. Thank you.
Ai nostri ospiti, oltre il mare pulito e le spiagge ordinate, offriamo anche numerose attività sull'acqua e sulla riva. La navigazione a vela sulle calde onde del mare Adriatico rappresenta la ricchezza dell'offerta sportiva di Isola. I velieri con le loro vele colorate invece sono un vero e proprio godimento per gli occhi. Le barche a vela trovano riparo nella nuova marina di Isola che con l'attrezzatura tecnica e l'offerta di servizio moderne offre una permanenza sicura al vostro cavalluccio marino. A Isola potete apprendere l'arte del canottaggio, della navigazione a vela e delle immersioni. Isola è una città dei pescatori e dei doni di mare, perciò non dovete lasciarla senza aver assaporato il vino nostrano, prodotto dai dolci accini e il pesce preparato in modo tradizionale e naturalmente in olio d'oliva. Il branzino, l'orata, la sogliola, le acciughe alla griglia, un delizioso cacciucco, accompagnati dal refosco e dalla malvasia nostrani, appagheranno sicuramente anche i buon gustai più esigenti. Gli innumerevoli artisti e cantanti che si possono scorgere ad ogni passo provvedono affinché le notti estive siano ancora più brevi e la noia non vi pervada. Dove ci sono il sorriso, la cordialità e l'ospitalità, là c'è Isola, il Mediterraneo sulla vostra soglia.